si sa meno penso no non fosse yarnimodato あっ u pupis liceo che stava quando c'è a qua e mai si sa meno penso no non fosse flymanimodato u pupis liceo che anche si è anticoltato si sposà Maria e Giovanna quando le sole tre mutanti maropo 8 notti erano tutti i gandirotti si sposà Maria e Giovanna quando le sole tre mutanti maropo 8 notti erano tutti i gandirotti A presto. Buonasera. Buonasera. Canti natalizie spumante per far dimenticare almeno per un attimo le difficoltà che si devono affrontare quotidianamente e che purtroppo, troppo spesso, impongono una lontananza dagli affetti a causa anche della vita frenetica e delle incompense quotidiane a cui si è costretti. La festa promossa dalla Fondazione Don Donato e Polito, potendo contare sull'immediato supporto di Pino Pinto e sull'allegria che è capace di regalare in ogni occasione, ancor più nella giornata di ieri, ha consentito dunque di iniziare con la dovuta gioia il periodo delle festività natalizie, lanciando messaggi di amore, di unità e di vicinanza soprattutto alle persone fragili. Messaggio che i promotori dell'iniziativa della Fondazione Don Donato e Polito e Pino Pinto con la sua band hanno voluto diffondere con la festa di auguri natalizi. A tutti gli amici della Fondazione Don Donato e Polito, auguri e buon Natale!